chiuso come si chiudono le tanche, l'apertura verso la strada sbarrata da un tronco messo di traverso. E davanti a questa singolare porta quel capolavoro di arte astratta che è il carro sardo. Il carro sardo diventa un carro quando gli sono giocati i buoi, che ora dormono accovacciati sulle stanche gambe lungo la strada, o se vi è spazio dentro la cortita. Allora è più che un carro, è uno strumento di guerra per gli incredibili viottoli delle campagne che l'acqua ha lavato nei secoli, mettendo a nudo macigni di granito che sono scale. Il carro sardo si inerpica su quelle gobbe cigolando, ondeggia come una nave nella tempesta, rimane un poco in bilico e poi precipita fragorosamente dall'altra parte per affrontare altri sassi e altri macigni. È fatto per questo. E infatti nei secoli e nei millenni ha lasciato nel cammino i solchi dei suoi cerchioni di ferro, che sono come le piaghe della sua fatica, della fatica dei bovi che lo scavalcano puntando sulle corte gambe oblique, dei massari che pungolavano i buoi e pare che spingano e tirino anch'essi chiamandoli irresponsabilmente per nome. Voi porporì, voi montadì, con grida che a serra risuonano per tutta la valle. Giustamente dicono quelli del comune, che bisogno c'è di riparare le strade? Ma quando i buoi staccano e il carro rimane lì nella notte, davanti alle casette addormentate, non ha più nulla del carro. Poggia inclinato sul lungo timone, alza al cielo due inutili braccia levigate dallo striscione delle sode. Si scompone in assurde verticali e orizzontali e lascia passare per le fessure della coda il chiaro della luna. Può essere un'invocazione e una preghiera, può essere una maledizione o un incantesimo, può essere nulla, anzi è assolutamente nulla. Nelle notti d'estate il contadino si stende sulle assi bruciate dal sole, con la berretta ripiegata sotto la testa e dorme.